La museo di luce, la sera, barata il cielo lunare per un smerdar di stelle. Oh, quanti signori, quanti lassù, del nero e della nonna, assomai falisti, sciampati dai cammini, portando via la voce del dì che si ha di studiare. E un gioco di luce, e un gioco di luce, la sera, scambia lo cielo lunare per un merito di stelle. Oh, quanti signori, quanti lassù, del nero e della nonna, sembrano famiglie scappate dai cammini, portando via le voci del giorno che si è spento.